la Marca, chiuse 199 filiali in 10 anni, persi quasi 1500 posti di lavoro e un comune su 3 è privo di sportelli, dati allarmanti dell'osservatorio CISL. Un dodicenne viene adescato su WhatsApp ma riesce a incastrare il pedofilo che si fingeva una ragazza e gli mandava foto hard per convincerlo a incontrarlo. Un 33enne italo-brasiliano a processo. Ha denunciato il figlio 17enne dopo essere stato picchiato e minacciato di morte dal ragazzo. Il racconto del papà: sono disperato, aiutatemi a salvare mio figlio. Insulti razzisti al portiere di colore della squadra avversaria, squalifica di 10 giornate per un calciatore under 15 del Fontanelle nella gara contro il Piavon. Rissa per una ragazza contesa, 11 giovani tra i 20 e i 26 anni a processo. È accaduto a Montebelluna. Dopo lo scontro uno dei contendenti era stato investito dall'auto del rivale. Non si fermano le razzie nella Marca assediata dai furti. A San Biagio di Callalta i ladri narcotizzano i cani e manomettono le luci del giardino per svaligiare un'abitazione. Casa messa a soqquadro, le vittime, c'è paura, ormai ci si difende da soli. Rientra a casa e trova i ladri in azione. Il 60enne di Vedelago mantiene il sangue freddo, si allontana e allerta i carabinieri. I banditi arrestati poco dopo. Esce di strada con l'auto a Montebelluna e finisce nel canale Brentella. 88enne rischia di annegare, salvato dal tempestivo intervento dei carabinieri. Nel pomeriggio a Treviso il commosso addio alla 50enne storica dell'arte e membro della Commissione Pari Opportunità del Comune di Treviso. Sei stata un esempio di coraggio e amore per la vita. Buonasera, ben ritrovati con l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali, che si apre con la situazione delle banche nella Marca trevigiana, quello che ormai viene definito un deserto bancario. In 10 anni sono stati 199 le filiali chiuse per quasi 1500 posti di lavoro persi. Un comune su 3 è privo di sportelli. Sono i dati a dir poco allarmanti dell'osservatorio CISL. Si sono persi il 37% degli sportelli bancari, pari a 199 filiali fisiche, e il dato più allarmante per noi è quello occupazionale, perché abbiamo perso 1455 posti di lavoro. Un comune su 3 in provincia di Treviso è privo di uno sportello bancario o ne ha solo uno. 11 comuni su 94 sono senza una filiale, 21 quelli in cui ce n'è solo una. Ultima banca a chiudere in ordine di tempo a metà ottobre a San Zenone degli Ezzelini. Una tendenza che in 10 anni non ha accennato a diminuire. Ad ora sono più di 20.000 i cittadini costretti a uscire dal proprio comune per accedere ai servizi bancari. Condizioni che minano lo sviluppo economico e la tenuta del tessuto sociale dei comuni più piccoli. Un territorio, se è attrattivo anche per gli istituti di credito bancario, e quindi abbiamo cercato di sposare insieme alle istituzioni locali quali possibili soluzioni per rendere il territorio trevigiano più attrattivo rispetto ad altri e quindi a garantire il servizio di prossimità minimo agli utenti. A risentirne maggiormente le persone fragili e gli anziani, detentori, dati nazionali, del 55% del reddito della popolazione italiana e quelli con minori capacità di gestire le proprie finanze digitalmente. Motivo per cui, sottolinea il sindacato, la gestione del risparmio, quindi la presenza di filiali nel territorio, è cruciale e diventa un fattore di welfare se si guarda al futuro, quando, secondo le proiezioni, nel 2030 le persone over 65 saranno più del 35% della popolazione totale. Uno spiraglio di luce sulla desertificazione bancaria arriva dalla lenta ma progressiva crescita di presenza nei territori delle banche di credito cooperativo. Noi dobbiamo riuscire a mettere in piedi un sistema di servizi che dia risposte ai cittadini. Noi dobbiamo offrire una serie di servizi, tra cui il trasporto, la casa, ma qualsiasi tipo di servizio atto poi a creare appunto attrattività del territorio. Desertificazione bancaria che segue l'andamento degli investimenti di servizi e opportunità nei piccoli comuni, che va di pari passo con lo spostamento della popolazione che migra verso i centri più grandi. Notiamo per la provincia di Belluno uno spostamento dall'alto verso il basso, mentre per quanto riguarda la provincia di Treviso vediamo come c'è lo spostamento dei piccoli paesi verso Treviso Centro. Aprire nuovi sportelli è un investimento verso il futuro, non è un costo, e quindi spingere su questo versante, naturalmente poi garantendo che siamo attrattivi con tutti gli altri settori per poter attrarre le persone. Noi dobbiamo provare a invertire questo, o perlomeno a far sì che ci sia nella complessità della provincia di Belluno un surplus di residenti e quindi rilanciare poi anche i piccoli centri.
La cronaca: un 12enne viene adescato su WhatsApp ma riesce ad incastrare il pedofilo che si fingeva una ragazza. È accaduto nell'Interland di Montebelluna. Hanno chattato per alcune settimane prima che l'ignara vittima dell'adescamento, un ragazzino di appena 12 anni del Montebellunese, si rendesse conto che qualcosa non andava e facesse a sua volta scattare la trappola. Una storia che risale all'autunno del 2022. Il minorenne viene agganciato su WhatsApp dal profilo di un'avvenente ragazza e i due iniziano a dialogare finché lo scambio di battute diventa sempre più intimo. All'adolescente vengono spedite foto e video che ritraggono la giovane in posizioni decisamente inequivocabili. Quello che la vittima non sa è che dietro quel profilo c'è in realtà un 33enne italo-brasiliano che sta tentando di circuirlo. Il 12enne per un po' sta al gioco e risponde a quella che considera un'amica, ma il dialogo diventa insistente. Il presunto pedofilo gli chiede di poter spostare la conversazione da WhatsApp a Instagram, poi le prime richieste esplicite di natura sessuale. In particolare cerca di convincere il ragazzino ad avere degli incontri a luci rosse con degli uomini e persino con lui stesso. È allora che la vittima capisce di essere finito in trappola e contrattacca. Racconta tutto ai genitori mostrando chat e foto e scatta così la denuncia ai carabinieri. Le indagini hanno portato a identificare il 33enne brasiliano che ora deve rispondere di adescamento di minore. Per gli investigatori non è stato complicato risalire all'utenza dell'uomo. L'analisi poi del cellulare, dentro a cui hanno trovato il materiale pornografico, avrebbe completato il quadro accusatorio. Adesso l'italo-brasiliano rischia fino a 3 anni di reclusione. Nelle scorse ore l'uomo è comparso davanti al giudice per l'udienza predibattimentale. Il processo è stato rinviato al marzo del prossimo anno. Ha denunciato il figlio 17enne dopo essere stato minacciato di morte. Il ragazzo è uno dei minorenni che negli ultimi mesi si sono macchiati di rapine, furti, danneggiamenti, aggressioni tra Treviso e l'Interland. Sono disperato, dice l'uomo, aiutatemi a salvare mio figlio. È brutto per un papà fare una cosa del genere, assolutamente, però purtroppo è 2 anni che io sopporto cose che non pensavo capitassero nella mia vita, ma che possono capitare a tutti quanti. Essere genitori e ritrovarsi contro un figlio violento che alza le mani, addirittura minaccia di morte, al punto da denunciarlo. È la disperazione, ci dice, a spingere questo giovane padre di un comune dell'Interland di Treviso a raccontare il calvario degli ultimi 2 anni, da quando, cioè, ha perso il controllo del figlio minorenne, che oggi ha 17 anni e appartiene a quel gruppetto che per mesi ha messo a ferro e fuoco la zona tra Carbonera, Silea, Monastiere e il capoluogo con furti, rapine, danneggiamenti, aggressioni. 2 giorni fa questo papà si è presentato dai carabinieri. Lei, suo figlio, lo ha denunciato ai carabinieri? Purtroppo sì, perché è un atto di disperazione mio. Ho provato in tutte le maniere, ma non c'è verso. E ho paura anche per me stesso, perché purtroppo l'anno scorso mi ha picchiato, mi ha frantumato delle ossa, non sto a dire dove e come. Quest'anno ho rischiato una coltellata. Io di morire non ne ho paura, però ho anche altri figli da seguire, non solo lui. Ho visto una cattiveria immensa da parte sua e non so cosa io gli abbia fatto per questa cattiveria. Lo voglio aiutare a venire fuori dalla cattiva strada, quello sì. Vengo lì con i miei amici e ti pestiamo a sangue, gli ha promesso il figlio. Da lì la denuncia. Non solo l'episodio della coltellata. In passato il papà ha rimediato anche una mano fratturata. E proprio alla cattiva influenza di un coetaneo l'uomo attribuisce la colpa della brutta strada intrapresa dal figlio, anche se dice, come genitore, ho senz'altro le mie responsabilità. Suo figlio studia, fa qualcosa? No, purtroppo non ha più voluto conseguire gli studi, anche se la mamma ed io abbiamo cercato in tutte le maniere di farlo studiare, ma no. E ora speriamo che vada a lavorare, quello sì. Quanto c'entrano gli stupefacenti, secondo lei, in questa condotta? Allora, io adesso so che magari ne può far uso. Il problema è che secondo me anche gli stupefacenti tipo le droghe leggere, dopo, quando si è in astinenza, si può diventare nervosi e perdere la pazienza, questo è sicuro, ecco. Voglio provare a salvarlo, dice ancora, ho bisogno che qualcuno mi aiuti. Finora non ho avuto una mano da nessuno, neppure dagli altri genitori di ragazzi problematici, non hanno voluto unire le forze. Ma se ce l'avesse qua davanti, cosa gli direbbe a suo figlio? A mio figlio, che lo amo immensamente, è la cosa più bella che ho avuto nella mia vita, anzi forse è il mio prediletto proprio come figlio, perché l'ho amato immensamente e lo amo tuttora.
e non lo odio. Lui ha un odio talmente grande su di me che penso che proprio sia il disprezzo dell'amore che lui non sappia dare. Ecco, il problema dei ragazzi di adesso non sanno più amare, infatti non sanno neanche più commuoversi, e sarebbe tanto che imparassero a commuoversi e a capire le cose giuste della vita quali sono, perché è vero che fare le cose tipo i bulli fa bello vedere, però adesso secondo me va tanto anche saper fare delle cose fatte bene e che diano un buon esempio, insomma, ecco. Una grande cosa questa qua. Un giocatore della squadra Under 15 della società calcistica di Fontanelle è stato sospeso dalle gare dal giudice sportivo per 10 giornate a causa di un insulto razzista rivolto ad un avversario. Destinatario della frase ingiuriosa pronunciata nell'ultima gara di campionato giovanissimi sabato scorso è il portiere coetaneo della squadra di Piavondio Derzo, figlio di africani, in un momento di pausa del gioco. L'espressione è stata registrata dall'arbitro che si trovava a pochi metri e sottoposta alla giustizia sportiva. La società di appartenenza del giocatore squalificato ha immediatamente porto le scuse per l'accaduto. Rissa per una ragazza contesa, 11 giovani tra i 20 e i 26 anni a processo, è accaduto a Montebelluna. La rissa è iniziata all'interno di un locale notturno a Montebelluna il 13 febbraio 2022. Due gruppi di giovani tra i 20 e i 26 anni hanno iniziato a discutere fino ad arrivare alle mani. Tutto per una ragazza. Un gruppo sosteneva l'attuale fidanzatino e l'altro l'ex, che evidentemente non aveva digerito di essere stato lasciato. I buttafuori sono intervenuti costringendo i ragazzi ad uscire dal locale, ma la rissa è continuata nella zona del Mercato Vecchio, sempre a Montebelluna. Calci e pugni fino a quando un giovane è stato investito dall'auto del gruppo rivale. 11 persone sono finite a processo. È probabile che una parte dei ragazzi chieda di essere giudicata con rito alternativo, per cui il procedimento è stato aggiornato ai primi mesi del prossimo anno. E non si ferma l'ondata di furti nella Marca, da Pieve di Soligo a San Biagio di Callalta, ladri sempre più spregiudicati. Ieri, tornando da lavorare, ho trovato la sorpresa che gente non desiderata è venuta a fare riduzione alla nostra casa e, aprendo una porta, ci hanno svaligiato 2 piani. È il racconto dell'ennesimo furto in casa in una Marca sempre più bersaglio dei ladri. È accaduto in questa villetta a San Biagio di Callalta, tra la stazione e la chiesa del paese. I malviventi sono entrati in azione intorno alle 17:30. Probabilmente hanno tenuto sotto controllo i movimenti dei proprietari prima di portare a termine il loro piano e, per agire indisturbati, hanno persino svittato le lampadine dei lampioni in giardino. Hanno pensato bene di staccare le spine e le prese delle luci ai sensori che erano posizionati nel giardino. Probabilmente anche i cani di famiglia sono stati presi di mira, forse con uno spray o addirittura colpiti per evitare che abbaiassero. Una volta entrati, i ladri hanno messo tutto a soqquadro, svuotando cassetti, armadi, cercando gioielli e denaro anche nel frigo lasciato aperto. Hanno cercato ovunque, in quanto hanno guardato persino dentro la lettiera del gatto e addirittura dentro il cestino dei sacchettini, dei pannolini della bambina. Malviventi che probabilmente erano ancora in casa quando il proprietario è rientrato. Ho visto che hanno aperto in fretta e furia una porta del garage e sono riusciti a scappare senza vederli. Ha rischiato di trovarseli di fronte? Sì, ho rischiato di trovarli di fronte, non so se era peggio per me o per loro. Qualche centinaio di euro il bottino del furto, anche se quello che fa più male per questa giovane coppia è la violazione della propria abitazione. Avendo dei bambini piccoli in casa e la compagna, comunque sia, un po' di paura c'è e ci si difende ormai, penso, da soli. Nel tardo pomeriggio di martedì, invece, furto in casa in via Dolomiti a Pieve di Soligo, in una zona residenziale spesso nel mirino dei ladri, come racconta questo signore che ha subito 2 colpi in un anno. La zona è un po', non so, forse sotto controllo dei ladri, non lo so, però arriva spesso, specialmente in questo periodo qua, l'imbrunire, però non è un posto tranquillo a livello di furti. Martedì i ladri, dopo aver messo a soqquadro una casa, sono stati visti saltare la recinzione da alcuni residenti che si sono messi al loro inseguimento, ma i malviventi all'improvviso hanno estratto dei manganelli minacciando i cittadini, che a quel punto si sono fermati, riuscendo però a comunicare in tempo reale ai carabinieri la targa dell'auto, risultata poi rubata, usata per la fuga e ritrovata abbandonata vicino ad un campo.
campo. Un gesto, quello dei vicini della coppia vittima del furto, di grande civiltà, spiega il sindaco di Pieve di Soligo Soldan, che però fa una raccomandazione ai suoi concittadini. Questa partecipazione in questa lottizzazione, che dove i cittadini fanno comunità, credo sia una bella testimonianza. Anche la buona volontà, lo spirito di partecipazione in senso civico deve limitarsi comunque alla segnalazione e non prendere iniziative che poi possano portare a delle conflittualità. E i ladri entrano in casa, il proprietario sessantenne sente dei rumori e chiama i carabinieri facendo arrestare i malviventi. È accaduto a Castelfranco, in Manette, 3 albanesi. Mai come in questo caso la collaborazione con il cittadino è stata fondamentale. Un sessantenne stava rientrando a casa a Vedelago quando, aprendo la porta, ha sentito dei rumori. Non ci ha pensato 2 volte, si è allontanato ed ha subito allertato il 112. Fortunatamente proprio in zona stava transitando un'auto dei carabinieri. Noi in questi giorni stiamo facendo dei servizi di prossimità anche nei confronti appunto di coloro che sono purtroppo vittime di questi reati, e siamo intervenuti immediatamente e abbiamo preso i ladri mentre stavano fuggendo proprio a circa 500 metri dall'abitazione. In manette sono finiti 3 albanesi di 18, 24 e 33 anni, irregolari sul territorio nazionale, colti in fragranza di reato. I 3, con volto travisato, avevano appena messo a segno un colpo a casa del sessantenne. Si sono impossessati di alcuni preziosi in oro e di denaro contante che sono riusciti a gettare purtroppo in un canale, e le ricerche sono state infruttuose, non siamo riusciti a recuperarlo, però comunque siamo riusciti ad assicurare alla giustizia i 3 soggetti. Nel corso della perquisizione personale gli arrestati sono stati trovati in possesso di arnesi da scasso, torce e guanti da lavoro, strumenti che confermano la premeditazione del crimine. I 3 malviventi, bloccati da un equipaggio del nucleo operativo, sono stati condotti nella camera di sicurezza della caserma. Questa mattina l'arresto è stato convalidato ed è stata disposta la custodia cautelare in carcere. Abbiamo intensificato i controlli. Noi sommariamente mettiamo ogni giorno all'incirca 100 servizi sul territorio della provincia di Treviso, che in questi ultimi periodi sono stati rinforzati dalle squadre di intervento operativo. Sono squadre che provengono dal 4° battaglione Mestre e sono specializzate appunto nelle attività di collaborazione con l'arma territoriale per gli interventi su reati predatori e altri tipi di reati. L'operazione sottolinea l'importanza della costante attività di prevenzione e contrasto condotta dall'Arma dei Carabinieri sul territorio, con l'obiettivo di garantire la sicurezza dei cittadini. Almeno 5 colpi messi a segno quest'estate tra Maserata e Breda. Nel mirino le vetture in sosta vicino all'area golenale del Piave. I carabinieri hanno individuato la banda delle razzie in auto. Le vittime in riva al Piave per godersi un po' di refrigerio dalla calura estiva, mentre i ladri razziavano le loro auto parcheggiate poco distante. Era successo nelle settimane precedenti il Ferragosto tra Maserata e Breda di Piave. Una vera e propria banda che in pochi giorni aveva colpito almeno 5 vetture parcheggiate nell'area golenale. Finestrini infranti o portiere scassinate a caccia di carte di credito o soldi lasciati incustoditi nelle auto. I carabinieri della compagnia di Treviso, al termine delle indagini, scattate subito, hanno individuato e denunciato i responsabili, 3 giovani italiani di 29, 33 e 25 anni, tutti già noti alle forze dell'ordine con precedenti di polizia e residenti tra Treviso e Spinea. A incastrarli definitivamente la perquisizione domiciliare, nella quale i militari hanno rinvenuto gli indumenti indossati durante i furti, oltre a parte della refurtiva che è stata sequestrata. Le indagini proseguono per verificare l'eventuale coinvolgimento degli indagati in altri episodi analoghi avvenuti in zona. L'auto si è ribaltata nel canale Brentella, un anziano è rimasto incastrato all'interno dell'abitacolo. A salvarlo l'intervento dei carabinieri che sono riusciti a portarlo a riva. Il grave incidente è accaduto intorno alle 12 in via Don Minzoni a Montebelluno. Un pensionato di 88 anni alla guida di una Suzuki Vitara ha perso il controllo del veicolo urtando 2 autovetture in sosta e terminando la sua corsa nel canale Brentella, dove l'auto si è ribaltata. Grazie alla prontezza e all'efficacia dell'intervento dei militari, l'uomo è stato estratto dall'abitacolo inclinato che si trovava con il lato conducente parzialmente sommerso. L'anziano era rimasto incastrato con l'acqua che iniziava a invadere il veicolo, ma il rapido intervento ha scongiurato il rischio di annegamento. L'uomo è stato subito affidato alle cure dei sanitari.
Cartelli affissi a vetrine e vasi fuori dai negozi del centro cittadino per intimare i proprietari dei cani di pulire le loro deiezioni. Commercianti sul piede di guerra contro la maleducazione di cittadini e turisti. A mali estremi rimedi. Un negozio è stato costretto a installare un rubinetto vicino all'uscita per poter pulire la pipì dei cani. E contro l'inciviltà dei padroni in via Barberia nel piano centro di Treviso sono spuntati dei cartelli affissi a vasi e vetrine come monito a chi lascia fare i bisogni al proprio cane a ridosso delle attività commerciali. Sii educato, pulisci. Rispetto e igiene, anche perché noi comunque in negozio ci siamo tutto il giorno, quindi la puzza si sente. Chiediamo solamente un po' di educazione da parte dei proprietari, buttare un po' d'acqua e pulire, non dobbiamo farlo noi tutte le mattine. Promotrice dell'iniziativa dei cartelli, la titolare della celebre osteria La Gigia, stanca di servire i propri clienti tra cattivi odori che aleggiano nella via. Quando ci si ritrova al mattino i negozi da aprire, troviamo di tutto e di più anche davanti ai negozi, non solo il problema della pipì del cane, ma anche molto di peggio. Chi si attrezza con i cartelli, chi ogni sera mette dell'aceto sui battiscopa della propria attività e chi a sue spese fa pulire mensilmente colonne e marciapiedi esterni per togliere i residui sedimentati delle deiezioni dei cani. Il cane è il migliore amico dell'uomo, allora noi cerchiamo di essere il migliore amico della città, voler bene alla città, basta veramente poco e basta. Secondo me è solo questione di buonsenso. Una battaglia non nuova in città, dal divieto di portare i propri amici a quattro zampe in centro, voluta dallo sceriffo Gentilini nell'allora 2004, all'ordinanza che prevede multe fino a 400 euro per chi non pulisce le deiezioni dei cani dell'amministrazione targata Mario Conte. Siccome conosco bene il sindaco Mario Conte, sono obbediente alle sue disposizioni regolamentari, per cui penso di essere uno dei pochi che usa lo spruzzino o l'acqua della bottiglietta per pulire le pipì dei cani. Nel pomeriggio nella chiesa di San Martino Urbano a Treviso l'ultimo saluto ad Ombretta Frezza, storica dell'arte e membro della Commissione Pari Opportunità del Comune di Treviso, scomparsa a 50 anni a causa di un linfoma. Grazie è la parola che più volte è risuonata nella chiesa di San Martino Urbano nel salutare per l'ultima volta Ombretta Frezza. Grazie per il suo sorriso, per la sua forza, per l'amore e per l'arte che ha saputo trasmettere a chi le stava accanto. In tanti hanno voluto essere presenti per stringersi intorno a mamma Eliana, il fratello Mattia e ai suoi familiari. C'erano le colleghe della Commissione Pari Opportunità, i rappresentanti dell'amministrazione comunale, gli amici di sempre. Durante l'omelia il parroco ha ricordato la sua grande forza, nonostante la malattia, ma anche la sua grande passione per la cultura artistica che era diventata il suo lavoro. Tutto era per lei ben più di un lavoro, era desiderio e passione. Dopo una conferenza, una mostra, soleva dire: non avrei potuto fare altro nella mia vita. Particolarmente toccante il momento conclusivo della funzione, quando dall'altare Ombretta è stata salutata un'ultima volta da chi ha condiviso con lei una parte di cammino, ad iniziare dagli amici del coro in cui lei cantava. È stato un esempio di coraggio, di volontà, di amore infinito per la vita. La responsabile della Commissione Pari Opportunità ha ricordato il suo impegno continuo. Se il linfoma, ha detto, non fosse entrato nella tua vita, saresti diventata la degna presidente di questa commissione. In questi 2 anni ci ha insegnato la forza, la resilienza, ci ha fatto credere che il linfoma non avrebbe avuto vita e invece ci ha fatto lo sgambetto, ma non ha avuto lui, perché vivrà per sempre nei nostri cuori e nelle nostre azioni. E poi le amiche di una vita, conosciute sui banchi di scuola. Hai saputo esserci sempre per tutti con il tuo sorriso accogliente. Anche nei momenti più difficili, la luce del tuo sorriso e della tua presenza ha illuminato chi ti era accanto. L'ultimo saluto, quello del sindaco Mario Conte. Tutto ciò che toccava diventava bellezza. Nel ringraziarla voglio anche scusarmi se l'amministrazione non è sempre riuscita a stare a passo con le sue idee. Ad ogni giunta c'era una sua proposta di mostre, di momenti culturali. Troveremo il modo per onorare la sua continua presenza, che da oggi non sarà più fisica ma sarà comunque morale e affettiva, in un momento culturale della nostra città che si ispiri proprio ad Ombretta attraverso l'arte e la bellezza.
Ci fermiamo per la pubblicità tra poco. Eccoci in diretta con la polemica sulla sepoltura in ritardo rispetto al funerale del pasticcere di Possagno Eros Soccala. La cerimonia alle 6 del mattino, la tumulazione dopo le 10:30. Interviene Contarina che chiarisce nessuna mancanza da parte nostra. Il funerale alle 6 del mattino, la sepoltura solo alle 10:30, niente corteo verso il Camposanto, circostanza che diversi dei partecipanti all'ultimo saluto al pasticcere di Possagno Eros Soccal non hanno gradito, dicendolo apertamente come ha fatto il leghista Giuseppe Paolin. Accompagnare il feretro al cimitero per la tumulazione è ancora oggi una parte non secondaria del rito funebre. Non averlo potuto fare è stato interpretato come una mancanza da parte di Contarina, visto l'orario troppo mattiniero della cerimonia. I vertici della società respingono però le accuse di inerzia o insensibilità. Non c'è stata la volontà di completare l'operazione, perché i nostri, mi risulta proprio che hanno interpellato sia la famiglia sia l'impresa di onoranze funebri per mettersi a disposizione extra orario, per cui noi eravamo a disposizione, ci hanno detto di no, che non serviva. Contarina era dunque disposta a derogare agli orari e aveva messo a disposizione i propri operatori, ed è proprio per difendere loro che il presidente Baldin ha deciso di intervenire sull'episodio. Quello che a me fa male anche a nome proprio di tutti i lavoratori nostri che formiamo per avere la sensibilità, la delicatezza nel rapportarsi con gli utenti in queste circostanze, che ci sia chi dopo strumentalizza, senza sapere, strumentalizza per parlare male di Contarina. Anche il sindaco di Possagno, Valerio Favero, si è stupito per i commenti sollevati da alcuni dei partecipanti alle esequie, limitandosi a dire che in certi momenti dovrebbero prevalere il buon senso e il rispetto. Io non voglio metterla sulla polemica perché non mi piace, però io voglio mettere sulla verità, che si sappia come stanno le cose, che non sono come vengono dichiarate e ripetute, non è il primo caso che succede. Cambiamo argomento, siamo allo sport, rugby, tempo di bilancio per il Benetton in questa prima parte di una stagione finora tra luci e ombre, l'analisi di coach Marco Bortolami. Siamo in crescendo e questo è positivo, abbiamo grandi margini ancora di crescita e questo è ancora più positivo. Dobbiamo tenere la testa bassa e lavorare per farci trovare pronti a fine novembre. Quasi al giro di boa, 6 gare di campionato su 18 disputate, 2 vittorie, un pareggio e 3 sconfitte. E così, in questo periodo di pausa per gli impegni della nazionale, coach Bortolami ha il tempo di delineare un bilancio provvisorio della stagione dei Leoni. Iniziata male, ma proseguita in crescendo. Il tecnico si sofferma sui dettagli che possono fare la differenza. La difesa è cresciuta nell'arco delle prime 6 partite, la gestione anche della parte tattica della partita è migliorata molto, è stato uno dei punti di differenza contro i Bush ad esempio, ma anche a Newport. Credo che in termini di esecuzione in attacco possiamo ancora fare molto meglio, ancora troppi gesti tecnici di base ci penalizzano nella capacità di tenere il pallone e di giocare attraverso le fasi, che è una cosa che vogliamo fare, soprattutto contro squadre che sono fisicamente più grosse di noi, vogliamo stressarli dal punto di vista del ball in play. In queste prime giornate spazio anche a diversi giovani come Aminu, Avaca, Gallorini e Genovese. Sì, sono soddisfatto, ovviamente la loro strada è ancora lunga, è lunga in termini di performance, ma è lunga in termini di consistenza di performance, che è quello che noi ricerchiamo e è la cosa molto importante al nostro livello, per cui devono continuare a lavorare duro e lavorare bene, tenere la testa bassa e continuare ad andare nella direzione in cui stanno andando, perché se hanno avuto questa opportunità significa che hanno fatto un buon lavoro. Si torna in campo il 30 novembre nella difficile trasferta contro Edimburgo, diretta concorrente in classifica per uscire dalla parte bassa della classifica. Per fine novembre potrebbero essere disponibili Mendy e Ratave tra gli infortunati. Per gli altri, molto probabilmente, ci sarà da aspettare 1 o 2 settimane in più. Grande successo al Teatro Goldoni di Venezia per la 15ª edizione del Premio Studente Atleta.
Sport e scuola, studio e passione, un binomio vincente per la crescita anzitutto umana di migliaia di bambine e bambini, ragazzi e ragazze della nostra città. Ed è ciò che anima anche il premio Studente Atleta, promosso dal Panathon Club di Venezia, presieduto da Diego Vecchiato. Splendida cornice il teatro Carlo Goldoni, con una platea gremita di gente che ha ospitato la cerimonia presentata da Claudio Bonamano. Tanti i riconoscimenti consegnati, regina di questa edizione, la parabolista azzurra Monica De Gennaro, libero dell'Imoco Volley e oro alle Olimpiadi di Parigi l'estate scorsa. Sempre comunque un onore per me poter ricevere questo premio dopo che grandi campioni l'hanno ricevuto e sì, sicuramente dopo l'Olimpiade che abbiamo vinto l'oro è stata un'emozione forte e penso il sogno di una vita. Il campionato del movimento italiano stia crescendo e questo penso che sia quest'anno uno dei campionati più belli che c'è al mondo e sicuramente anche col fatto che abbiamo vinto questa medaglia d'oro si è mosso un po' tutto il movimento. Tra i premiati del Panathon Club Venezia per questa 15ª edizione anche il coach dell'Umana Reyer femminile Andrea Mazzon, Giampaolo Mora, Antonino Sambo per il Venezia Lido Rugby, nonché Luiseria Schiavon e Lara Vignotto, mamma e figlia per la Voga. A portare i saluti della città il vice sindaco di Venezia e assessore allo sport Andrea Tomaello e il governatore mondiale del Panathon Giorgio Chinellato. Stiamo lavorando per far crescere ulteriormente il nostro movimento in quelle aree geografiche dove ancora non siamo presenti. Il mio sogno, il mio obiettivo su quale stiamo già lavorando è di aprire negli Stati Uniti dove non ci siamo, vorremmo riuscire a sbarcare in Australia. È il momento di aprire la nostra pagina con le notizie da Belluno e provincia. È in gravi condizioni al centro Grandi Ustionati di Verona la donna soccorsa dai vigili del fuoco ad Agordo. Intervenuti per una perdita d'acqua dal soffitto, i pompieri hanno scoperto la 50enne in gravissime condizioni nell'appartamento al piano superiore rispetto a quello dal quale erano stati chiamati. L'incidente era avvenuto qualche ora prima mentre la donna, che abita da sola, si preparava alla cena e le fiamme avevano fuso il tubo della lavatrice causando una perdita d'acqua. Viste le gravissime condizioni è stata trasportata in ambulanza nel nosocomio Scaligero. È stata sospesa la dottoressa, medico di base nel Bellunese, indagata per non aver soccorso adeguatamente Eleonora Chinello, la 14enne investita e uccisa da un'auto mentre stava andando a scuola a Dolo. L'addio a Eleonora Chinello sarà celebrato sabato mattina alle 10:30 nella chiesa di Sant'Angelo di Piove di Sacco. Dopo l'autopsia la procura ha dato il nulla osta alla restituzione ai familiari della salma della 14enne investita e uccisa lo scorso 28 ottobre mentre in bicicletta stava andando a prendere l'autobus per andare a scuola a Dolo. Guido Carlin, sindaco di Sant'Angelo di Piove, ha proclamato il lutto cittadino per la giornata di sabato. Intanto proseguono le indagini per chiarire le cause della morte della studentessa. Oltre al 34enne conducente dell'auto che l'ha investita è indagata per cooperazione in omicidio colposo anche la dottoressa 62enne intervenuta insieme alle infermiere dell'ambulanza di Piove di Sacco. La dottoressa non sarebbe nemmeno scesa dall'ambulanza, limitandosi a dire fate voi. Le infermiere hanno così fatto rapporto ai vertici dell'USL 6. È stato grazie a una relazione assai circostanziata fatta dai nostri infermieri, da una nostra infermiera e da una della Croce Verde, che abbiamo potuto sporgere denuncia all'autorità giudiziaria nell'imminenza dei fatti. Non faremo sconti di nessun tipo in un caso come questo, se sarà accertata la responsabilità, come io credo che avverrà. La dottoressa Anna Maria Lamanna, 62enne originaria di Castel Volturno, attualmente medico di base nel Bellunese, fa parte di una cooperativa che lavora per l'USL 6 e non è una dottoressa cosiddetta a gettone. La differenza è che mentre i medici libero professionisti a gettoni ricadono nella piena responsabilità di gestione da parte dell'azienda, nel caso delle cooperative invece la responsabilità di gestione della cooperativa stessa. E i nostri rapporti riguardano uffici specifici che hanno rapporti diretti con i responsabili della cooperativa, ma non nella gestione diretta dei singoli professionisti. La
sanitaria ha detto di non essersi bloccata davanti alla paziente, ma di aver capito quanto grave fosse la situazione e di aver richiesto un rinforzo immediato. Dopo quanto accaduto, però, la dottoressa è stata sospesa. Noi abbiamo chiesto cautelettivamente alla cooperativa la sospensione della dottoressa in attesa dell'accertamento dei fatti a scopo anche precauzionale. Un protocollo per chi sul lavoro si trova in difficoltà, anche se poi molte delle persone che chiedono aiuto, soprattutto donne, rinunciano a proseguire il percorso accusatorio nei confronti di chi crea loro disagio. Dall'informazione e comprensione del problema ai doveri dei sindacati, dei lavoratori e delle imprese, dagli strumenti di tutela ai suggerimenti per le vittime. Sono i capisaldi delle linee guida per la prevenzione della violenza e delle molestie nei luoghi di lavoro, sottoscritte oggi a Palazzo Piloni dalla consigliere di parità e da rappresentanti delle associazioni di categoria, sindacati, ispettorato del lavoro e Spisal. Questo è il 4º anno di mandato e in 4 anni io ho seguito tanti casi e negli anni i casi sono sempre aumentati. Diciamo che prevalentemente i casi che mi sono stati sottoposti sono casi di molestie, di conciliazione tempi vita-lavoro e ultimamente devo dire anche per discriminazioni per maternità, anzi vorrei dire che le discriminazioni per maternità in questo momento stanno veramente dilagando. Il documento sottoscritto oggi è rivolto a riconoscere eventuali comportamenti molesti e violenti nel luogo di lavoro, informare su quali sono le conseguenze delle molestie e della violenza, definire pratiche preventive, individuare gli strumenti e i percorsi di tutela disponibili, promuovere una cultura del lavoro fondata sul rispetto, sulle pari opportunità e sulla parità di trattamento. Per la provincia di Belluno è la prima volta che si sottoscrive un documento di questo tipo perché l'importanza, perché è stato sottoscritto da più parti, quindi dallo Spisal, Ispettorato del Lavoro, le associazioni sindacali, ma da tutte le associazioni di categoria datoriali. Tutti insieme per organizzare un Natale senza precedenti, associazioni di categoria, pubblica amministrazione, sponsor alleati e concentrati per realizzare in centro storico un mese di festa. Un Natale importante, quello che si prepara a Belluno, allestimenti che costeranno 400.000 euro, di cui 200 arrivati grazie alla generosità degli sponsor, 50.000 dal Comune, mentre i rimanenti, gli organizzatori facenti capo a Belluno Viva, sono certi verranno recuperati grazie alle iniziative di Piazza dei Martiri. La città è piccola, ha necessità sia per le aziende che la popolano, ma anche per i nostri commercianti di avere la possibilità di interfacciarci con gente da fuori città, perciò è importante per noi avere gente non solo di prossimità, come viene chiamata, ma di tutto il territorio, quantomeno triveneto. L'obiettivo è dunque quello di allietare non solo il Natale dei bellunesi, ma di portare in città turisti anche da fuori provincia. Abbiamo come amministrazione deciso di fare un bando triennale per dare continuità anche alle idee, alle proposte, e che ha vinto questo bando è Belluno Viva, questa nuova creatura che attraverso il rapporto pubblico-privato sta mettendo in atto veramente un progetto per tutta la città che abbraccia il cuore, sarà sicuramente Piazza dei Martiri, ma poi proseguirà a Piazza delle Erbe, Piazza Duomo, un anello che potrà offrire veramente tanto nel momento più particolare dell'anno, il Natale, dove tutti dobbiamo essere più uniti, e qui abbiamo dimostrato di essere uniti e lavorare in squadra, in rete. Dalla grande stella che attenderà chi salirà dalle scale mobili, agli 8 alberi di Natale sparsi per tutto il centro storico, da 1,3 km di red carpet esteso in tutto il centro, dalle luci che andranno da Piazza dei Martiri a Piazza delle Erbe a Piazza Duomo, dal 6 dicembre al 6 gennaio, dovrà essere, con spettacoli e attrazioni ogni giorno, un mese come a Belluno non si era mai visto. Si passerà in una città che forse per tanti è sconosciuta, ma delle meraviglie di qualche, come si può dire, punto che magari non si conosce. La Piazza dei Martiri è famosa, ma ci sono tante altre chicchette da vedere. Però Natale è un momento di gioia da passare in città proprio anche per la passeggiata. Avremo un tappeto che vi accompagnerà per oltre 1 chilometro per far vedere le nostre bellezze.
Ed è tutto per questa edizione, io vi ringrazio per essere stati con noi e vi lascio la sigla e poi le previsioni del tempo. Grazie ancora e buona serata.